Ed ecco a voi l'ultimo, il penultimo dei nostri illustri ospiti ormai in istituzione qui a Torino, non solo a Falcocino, il nostro poeta Carlo Molinani. Grazie. E' un po' originale, dato che è il centesimo Falcocino, una cosa che forse nessuno l'ha fatto, ma forse qualcuno l'ha fatta perché tutto è già stato fatto, comunque si chiama Riassunto dei poeti precedenti. Balestra Peclusino Cabrano è brevissima e dice Io sono sicuramente nell'avvento sbagliato e ho il sole conto, ma sono così anch'iozato che si stiracchia meglio lui. E tutto questo accade per una donna che è ovunque, ma non qui. E a forza di inseguirla ho ottenuto forse un risultato di avermi due, due donne che sono ovunque, ma non qui. Detto questo e confermato che sono un coglione, essendo io incapace di tenere qualsiasi cosa stretta a qualunque regime di prezzo di vento, passo a me dalla mia politica. E per ragazze seminude o nude, belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano le luci e i colori in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavoro su una spiaggia anacorista, o nude posano per un fotografico, è bello. Non vedevi le palle. Non vedevi le palle con i vostri discorsi volgari, maschilisti, o sussegovi, feministi, che in questo caso, è curioso o no, vanno a parlare tra lo stesso disprezzo. Non vedevi le palle. Dire che queste cose fanno schifo perché anche la tv di Berlusconi le fa è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, è un patrimonio dell'umanità che un esco dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo succhino stronzo. Vedere la ragazza seminude o nude nell'amonia del corpo in movimento è bello, non vedevi le palle. Ne rompetele la loro, guardatele piuttosto. e se siete fortunati, baciatele, e anche fidanzate a te e ti diciamo. Ok? Dopo fidanzate, non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete voi l'idea, piuttosto, asserete. grazie. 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 Grazie.